Concorso letterario artistico. Mettiti alla prova. Hai talento? Dimostralo in una di queste categorie, edite e inedite. Poesie, racconti, narrativa, saggi, pittura, scultura, artigianato artistico, fotografia, fumetto, testi teatrali, monologhi e performance di gruppo, cortometraggi. Scegli il tuo tema. Sotto lo stesso cielo Lago Pesole. Focus su inclusione, sport e temi sociali. Sotto lo stesso cielo Melfi. Storia, Federico II e visione di modernità. Non c'è tempo da perdere. Scadenza bando. 31 maggio 2026. Premiazione 11-12 luglio 2026. Bando completo su www.officinamediterranea.org. Info line 393 559 7118 sotto lo stesso cielo @officinamediterranea.org. Partecipa, scrivi, lascia il segno. Buonasera a tutti amici di Officina Mediterranea, benvenuti e benvenute a questo nuovo appuntamento con Alma Culturas, il nostro contenitore dedicato a libri e autori. Come avete visto dal video appena terminato, parlavamo del concorso che è appena scaduto, ma in realtà perché l'abbiamo mandato in onda? Perché la parte artistica, quindi quella riguardante la fotografia, la pittura, la scultura, l'artigianato artistico, è ancora valida perché è stata prorogata fino al 10 di giugno. Sono già arrivate tantissime opere e quindi vi invitiamo a mandarle anche le vostre opere per poi poterci vedere il giorno della premiazione a Melfi il 12 luglio, domenica 12 luglio presso la sala degli stemmi, la sala storica degli stemmi del Palazzo Vescovile a Melfi, vicino al castello di Melfi per intenderci, e avremo come noi un grandissimo testimonial, Ulderico Pesce, che è un attore e drammaturgo tra i più conosciuti della Basilicata, ma anche a livello nazionale, perché porta in scena temi sociali molto forti, come è stato uno degli ultimi, i Sandali di Elisa Claps, per intenderci. Vi ricordo inoltre, prima di passare la linea alle nostre protagoniste, che siamo un'associazione di promozione sociale, ma anche un ETS, ossia un ente del terzo settore, perché siamo regolarmente iscritti al RUNS. E quindi per questo vi chiediamo, per chi qualora non l'avete già fatto, di destinare il vostro 5 per 1000 a Officina Mediterranea. A voi non vi costa nulla perché dovrete farlo, dovete comunque scegliere qualcosa e farlo comunque. Per noi vale tantissimo per mettere in piedi tutto quello che stiamo facendo con i nostri concorsi, ma non solo, per tutte le nostre iniziative, per quello che stiamo facendo. Se avete piacere, il codice fiscale da inserire nella dichiarazione dei redditi è 9610 4350762. Lo potete trovare nei profili delle nostre pagine, lo potete richiedere tramite WhatsApp o su Messenger e vi risponderemo sicuramente. Do subito il benvenuto alla nostra poetessa Roberta Alberti. Ciao Roberta, bentornata. Salve a tutti, ciao. Ciao. E ovviamente benvenuta alla nostra, l'avete già conosciuta qualche tempo fa, Angela Di Paola, una delle nostre protagoniste. Ciao Angela, bentornata. Grazie, buonasera e bentrovati. Ci parleranno subito dopo la sigla di questo bellissimo libro che si chiama Semi la nuvoletta, ma di tutto questo ovviamente vi racconteranno le nostre protagoniste subito dopo la sigla. Che non parte. Abbiate pazienza, vediamo, perché stavamo dicendo prima che abbiamo delle connessioni. Allora, un attimo. No, allora vi do la linea, iniziate pure perché abbiamo problemi con la linea, quindi non perdiamo nemmeno tempo, andiamo avanti così. Allora, carissima Angela, noi ci siamo già conosciute nell'altro appuntamento quando ti ho presentato insieme ad altre come poetessa. Invece questa sera ti presento come scrittrice di un testo per ragazzi che si chiama Semi la nuvoletta, edito da Laura Capone 2025. Io leggendo la tua biografia ho appreso che sei una insegnante della scuola primaria. Iniziamo a conoscerti, diciamo, personalmente, brevemente, così poi parliamo del testo. Come è nato questo tuo desiderio di passare dal testo poetico
alla scrittura di un testo di narrativa? Allora, innanzitutto ringrazio tutti gli ascoltatori che ci fanno compagnia, hanno scelto di stare con noi e rispondo subito alla tua domanda. Praticamente questo passaggio nasce proprio dal fatto che sono un insegnante, perché durante diverse lezioni ai bambini, ai miei alunni, insomma, ho proposto proprio alcuni frammenti, alcuni passaggi che ci sono all'interno di Sami la nuvoletta. E quando facevo queste lezioni io desideravo sempre scrivere un libro di narrativa per bambini e dicevo chissà se un giorno ci riuscirò, insomma, a mettere insieme tutti questi frammenti e a fare un bel racconto. E però mi mancava lo sfondo, insomma, mi mancava lì il filone conduttore. E poi è arrivata l'idea E sei partita. e ho scritto Sami. Da quanti anni insegni? Da quanti anni? Io sono al 27° anno di carriera. Complimenti. E Grazie. come sono cambiati i bambini dal primo giorno di insediamento in cattedra tua ad oggi? Sempre brevemente. Diciamo che più che i bambini sono cambiati i tempi in cui lo sfondo sociale e quindi rimane comunque diventano ancora più importanti i punti di riferimento, le agenzie educative come la scuola e la famiglia sono ancora più importanti in questo panorama sociale che ci circonda, soprattutto adesso nell'era intelligenza artificiale. Digitale. Io voglio prima ringraziarti perché ho ricevuto il libro, Sì, bellissimo, e con una bellissima dedica, l'ho letto con piacere, sottolineato perché io amo il cartaceo, appunto perché poi lo devo studiare, sottolineare. Allora, diamo un accenno, un breve accenno alla storia. Sami è una nuvoletta che decide di visitare la Terra perché è molto, diciamo, è una nuvoletta un po' particolare, alla ricerca del sapere, curiosa, ecco. Ma per farlo si deve trasformare. In che cosa, proprio brevemente, si trasforma? Sì, ho giocato su un concetto scientifico e anche un concetto appunto umano, filosofico se vogliamo. Quello scientifico è comunque il ciclo dell'acqua, insomma, la nuvola che si trasforma in pioggia. E il cambiamento ovviamente quando ogni persona decide di intraprendere un viaggio è naturale, è automatico, si conosce, si impara del nuovo e quindi si cresce in maniera proprio automatica, secondo me. Automatica. È stata un'idea geniale, secondo me, perché noi, diciamo, guardiamo, io per esempio amo osservare le nuvole, le forme, però molte volte nessuno pensa che poi quelle nuvole scendono e diventano pioggia, cioè non che non pensa, è una cosa normale. Quindi ci si sofferma più alla nuvola che non alla goccia, diciamo, se non è proprio pioggia che porta un po' di tristezza. Invece qui questa bella gocciolina ci fa vivere momenti molto particolari. Una domanda particolare. Per vivere quindi abbiamo bisogno di effettuare una trasformazione. Sì, assolutamente sì, questo è proprio naturale, lo diceva già il filosofo Eraclito, insomma, il famoso divenire. È una cosa da cui non si può prescindere, la vita è cambiamento, è divenire continuo, ogni giorno c'è una trasformazione. Bisogna aprirsi quindi alla trasformazione. Sì, soprattutto ci sono cambiamenti che cerchiamo noi, però purtroppo ci sono anche quelli magari dolorosi che ci impone la vita e bisogna comunque attivare energie, risorse, cercare comunque di crescere, di trasformare questo cambiamento magari negativo in qualcosa che ci possa rendere sempre migliori. La storia ci hai detto più o meno com'è nata, quindi da questi brevi scritti fatti per i ragazzi, per i tuoi bambini. Però il nome, Sami, perché Sami?
Sami è l'unione di Sara e Miriana, che sono le mie nipoti, infatti il testo poi è dedicato a loro e a mamma. Ecco, diciamo, i primi scritti, come quello anche di mio fratello, lo si dedica al primo lavoro ai proprio ai legami affettivi più vicini. Come Sì. mai? C'è questa come un ringraziamento. Sì, non si può non dare ascolto al cuore, il cuore comanda, è sempre il primo posto. Ed è La bello ragione così. è importante, però la ragione è super importante, però il cuore comanda. Noi, come ho detto prima, ti conosciamo perché hai partecipato al concorso di Natale con le tue poesie a tema libero e hai anche vinto, quindi la tua penna la conosciamo bene. Però non potevano ovviamente mancare nella tua piccola opera, questo piccolo scrigno, le poesie. Sì. Quale ruolo ha la poesia per i bambini? Sì, Aiuta a memorizzare. sì, secondo me ha diverse potenzialità. Sicuramente può essere un esercizio di memoria, però sicuramente stimola anche altre funzioni cognitive, tra cui l'immaginazione, quindi la fantasia, e amplia il lessico e magari favorisce anche una sorta di educazione emotiva, perché io posso trovare un'emozione che mi coglie proprio in qualcosa che in quel momento ho bisogno di leggere, di sentire. Quindi anche non solo per gli adulti, ma anche nei bambini suscita delle emozioni, e secondo me questa è una cosa bellissima. È vero, io non ho ancora scritto una poesia per i bambini, ho dedicato una poesia a mia nipote, ma ci penserò. Ho apprezzato la tua capacità nel testo di inserire, quindi nel racconto, valori importanti come l'ecologia, la fede, la conoscenza, l'uso della matematica nella vita, in modo molto simpatico. E questo è il ruolo che dovrebbe avere l'insegnante, diciamo, illustrare in questo modo, con dei testi, con degli approcci diversi, le materie. Sì, perché io quando preparo le lezioni sono la prima che voglio divertirmi, cioè voglio presentarle ai bambini con divertimento, altrimenti io sono la prima che s'annoia. E poi, a parte la mia visione pedagogica, quello che faccio viene da studi, insomma, degli esperti del settore, che l'apprendimento è legato alle emozioni. E quindi se noi docenti riusciamo a suscitare emozioni belle, positive, l'apprendimento dei ragazzi è più facile e sicuramente dura nel tempo. È qualcosa che rimane nella vita, al di là delle conoscenze, rimane proprio come la bellezza di imparare. Diciamo che diventa esperienza. Sì. Diventando esperienza la si tocca più con mano e quindi la si acquisisce meglio. Sì, diventa una parte del vissuto personale, sì. Ecco, grazie, questo è importante. Sì. E come abbiamo detto, comunque, la storia di Sam è questa nuvoletta che si trasforma in goccia in un viaggio fatto di incontri, di luoghi e di sfide. A quale capitolo sei più legata? Io sono curiosa, quindi sono domande un po' curiose. No, mi fa piacere che sei curiosa come Sami. No, ovviamente sono legata a tutti. Se devo scegliere, diciamo, la parte finale, ennesima potenza, perché essendo il tema soprattutto di educazione ambientale, il filo conduttore, in questo capitolo c'è il trionfo, il tripudio del verde, della vegetazione, c'è la potenza dei vulcani e quindi il trionfo di madre terra.
E poi in questo capitolo c'è il colpo di scena che non posso Non si dice. spoilerare. No, non lo faccio neanche io. Io apprezzo molto, mi è piaciuta tanto la copertina che faccio rivedere. A pagina 20 Sì, vi è la spiegazione forse della copertina, se ho capito bene. sì. Leggo. Un giorno sarebbe stata una nuvola a forma di un enorme veliero con un equipaggio di numeri sempre pronti su cui poter contare in ogni circostanza. Un equipaggio capace di governare il suo fiocco e la sua randa nel vento migliore per una navigazione da favola nell'infinito cielo, infinito come i numeri. Cosa sono questi numeri per te? La matematica è una certezza, è qualcosa di concreto ma anche di misterioso. La simbologia, insomma, dei numeri, il fatto già di essere infiniti come l'universo, insomma. E poi per fede si dice che sia la disciplina preferita di Dio, insomma, la Non lo sapevo. matematica. Grazie. Sì, l'ho letto da qualche parte, insomma, perché l'universo è regolato appunto da leggi matematiche, da equilibri, e quindi Matematica. da qualche parte che sì, la matematica è la scienza di Dio. Io dico sempre a mia nipote, la matematica ti aiuta perché ti fa ragionare, studia la matematica. E la Sì. copertina, chi te l'ha ideata, diciamo? Allora, proprio perché io avevo scritto questa frase, Grazie. dalla frase io volevo questa immagine Ah, di di questo questo veliero veliero. con a bordo i numeri, e in questo caso ho sfruttato l'intelligenza artificiale, ho dato le istruzioni, ho scritto proprio la frase del libro, questa che hai appena letto, Sì, sì. e insomma il programma ha creato vari tipi di velieri, però questo si avvicinava di più a quello che era nel mio immaginario. No, è bello anche per i colori, sono stupendi. Sì, Poi c'è anche sì. l'arcobaleno. Ritornando alla poesia, come abbiamo detto, che fa parte integrante anche del testo, a pagina 25 la frase è tratta da una lunga poesia sulla pace, ma io Sì. ho estrapolato un piccolo pezzo. La pace è oggi, salvando il domani, senza non siamo degni di chiamarci umani. I ragazzi dalla TV sono, diciamo, bombardati di notizie negative, guerre, cambiamento climatico, bullismo, violenze. Come un genitore, un insegnante può demolire questa realtà negativa e far crescere nell'animo di un giovane, di un bambino, di un ragazzo, valori e responsabilità? Secondo me si parte sempre alla base, c'è l'amore, l'affetto, però un amore non solo come sentimento, ma proprio come dare, come donare. Quindi noi docenti, come anche genitori, mamme, papà, possiamo donare il nostro tempo in un ascolto attivo, costruendo un dialogo sempre non facile, però appunto impiegando proprio il tempo, donando il nostro tempo. E non solo questo, ma anche donare l'esempio, il modello di vita che noi grandi abbiamo, perché i bambini osservano tutto, osservano tantissimo. Quindi il nostro esempio di come insomma, comportamentale, l'esempio di vita. E secondo me è importante mantenere la coerenza tra le parole e i fatti, anche questo. E questa società moderna, questi noi grandi, diciamo, manteniamo questa coerenza oggi? Io sì, penso, cioè dipende appunto, ci sono contesti dove le famiglie sono eccezionali e altri contesti magari c'è bisogno di più attenzione, insomma, di un lavoro particolare. Anche la società dovrebbe, diciamo, con un apporti psicologici, pure associazioni varie, può Sì, aiutare questo, non dico lavoro, ma questo aiuto alla crescita
dei giovani con dei valori, giusto, no? Sì, sì, sì. Le piccole, cioè anche la parrocchia, insomma. Ecco, sì, sì, sì. Sì, anche associazioni culturali, sì. A quale target è indirizzato questo testo? Sì, il libro va bene, diciamo, per bambini dai 7 anni in su, sicuramente per la scuola primaria, ma anche penso lo possono leggere tranquillamente anche prima media. Quindi diciamo un vasto pubblico, può Sì, entrare sì, benissimo qualche insegnante che ci ascolta, può consigliarlo nelle scuole sì, sì, di diverse terza, colleghe quarta, quinta elementare, l'hanno perché letto già. Sì, vabbè, diversi. anche in altri posti. Sì. Hai altri, diciamo, desideri di scrivere testi simili? Li hai già nel cassetto? Li hai in mente? Io Raccontaci sto, un po'. diciamo, per me la narrativa Sami è stato un dono del cielo, ha una nascita particolare. Diciamo, di solito sono più protesa sulla poesia, verso la poesia e quindi magari nel futuro penso un'altra raccolta di poesie. Da quando hai avuto la passione per la matematica? Tua madre, che ne so, tuo padre? Chi ti ha fatto amare la matematica? Proprio insegnandola. Ah, Più, insegnando. Ah, più la insegni e più l'apprezzi, la capisci e quindi la vivi. te ne innamori, sì, sì, sì. Mm. Più la conosci. Come mi è piaciuto tanto alcune frasi molto belle dedicate come dicevi tu, a Dio, quindi alla fede. Come si insegna la fede ad un bambino che va dagli 8 agli 11-12 anni? A Eh, prescindere dal fatto di mandarli a messa, è proprio non solo il fatto di farli partecipare perché devono andare, fanno la cresima, fanno la comunione, voglio dire, ma proprio per, come dire, quella parola che una madre, un insegnante può dire, ecco, tu nel libro le hai dette tante, non voglio io dirle qui, non lo voglio leggere, però tu come madre, insegnante, ovviamente. sì, no, soltanto come insegnante, non sono madre. Ah, E, scusa, no, scusa. no, figurati, di nulla. Più che insegnarla, la fede nasce in maniera spontanea, secondo me. Noi in famiglia si può parlare, ovviamente, si deve parlare, leggere, ma anche tra pagine il Vangelo ogni giorno. Però ovviamente secondo me è un qualcosa di spontaneo. Che Non- cresce. E sì, il perché è bambino, anche proprio questo. guardando, vedendo la famiglia che affronta queste tematiche, diciamo, e poi come vive l'amore, ovviamente, E in poi famiglia. sì, ma è Mm. proprio nella natura stessa di Dio che ci lascia creature libere, quindi di scegliere di credere o meno. È giusto, questa è la libertà che abbiamo, che forse molte volte non sappiamo neanche usare bene, Sì. il libero arbitrio. Ehm, Altri, non lo so, altri progetti per il futuro, oltre alle poesie che tu hai detto, partecipare a concorsi. So, ho letto che hai vinto tanti premi, quindi conoscono in tanti. Ma qual è il filo rosso della poesia, il tuo filo rosso? Io scrivo proprio quando sono estremamente ispirata, quindi devono essere emozioni forti, è qualcosa che non riesco proprio a tenermi dentro e devo scrivere, devo metterlo su carta. E non sono brava a scrivere su temi sociali, sono più sul personale, Ah, magari. quindi È una poesia più... intimista. Sì. Mm.
E questa cosa che mi piace tanto, vive la poetessa Angela Di Paola, vive la scrittura come ozio affaccendato. Ce lo spieghi? Com'è st'ozio affaccendato il tuo? Sì, perché può essere un hobby, però è impegnativo. Comunque il tempo però è divertente, un impegno divertente perché è un tempo speso bene. Si può dire che è un tempo dove uno vive bene con se stesso, vive se Sì, stesso pienamente, diciamo. ti riconcili, hai proprio bisogno di parlare con te stesso, sì. Sia la poesia che anche altre forme espressive. È Sì, sempre quel rapporto con se stessi, diciamo. sì, Ma dove infatti insegni di preciso? non ho capito. Dove insegni di dove sei di preciso? In provincia di Roma, ad Anzio. È bella Roma. Mi piace. Quando vieni al sud, io vivo in Basilicata, a Calvello. Sì, sì, Potrei- però ho anche origini avellinesi, sì. Quindi è che c'è qualcosa che Siamo più o meno vicini. ci avvicina. E non hai mai scritto un testo, una poesia in dialetto No, tuo? No. pensa, ho scritto in dialetto romano, Ma, ma non del mio paese. Ho ah, dedicato la poesia anche al mio paese, però in italiano normale. veramente. Quante nuvolette, diciamo, ci sono nel mondo che vogliono trasformarsi per creare del bene, per cambiare questo mondo, per consegnare alle future generazioni un mondo migliore. Ma secondo me tante. E il fatto è che non si sentono, perché come quella frase, non so se la conosci, che fa più rumore l'albero che cade, non la foresta che cresce. Quindi secondo me ci sono e quindi c'è speranza, insomma. Non dobbiamo Chiudiamo con la speranza non di dobbiamo perdere questa bella mezz'oretta di condivisione di di valori, chiacchierata. di chiacchierata. Non lo so, tu vuoi leggere qualcosa di particolare del testo? Se vuoi leggerlo, puoi leggerlo. Ma ti dirò, al Roberta, momento... dopo se vuoi possiamo leggere anche le domande che ci sono arrivate. Ah, sì, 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 magari è che io così. non le vedo, mannaggia me. Io Le ne ho metto in lette queste. Sì, sovraimpressione io una alla volta, non ti preoccupare. Ti sì. ringrazio, No, grazie è Donato. giusto rispondere agli Sì, ascoltatori. sì, sì, condivido l'idea, però io non Sì, li vedo perché col cellulare mi è non difficile. ti preoccupare, Roberta. Da dove nasce l'idea di trasformare una nuvola, la protagonista di un processo educativo? Allora, caro Donato, questa vedo che è proprio la tua di domanda. È Ah, bellissima sì. questa domanda perché io Sami l'ho sognata, nasce proprio da un sogno. Il mio libro Mm, nasce da un'illuminazione, per questo prima dicevo, è un dono del cielo questo racconto, mm, perché io ho sognato questa nuvoletta e mm, la mattina appunto ero piena di idee e ho iniziato a scrivere, era un flusso proprio creativo e avevo tutta la trama della storia e poi nel tempo ho lavorato nei dettagli, ho aggiunto appunto, come dicevo, i frammenti delle mie lezioni con i bambini a scuola e da questo, ecco, mm. altrimenti non avevo pensato alla nuvoletta. Poi può darsi che l'ho sognata perché sono un tipo con la testa tra le nuvole e quindi No, forse cercavi di sognare e l'hai sognato, come dire, che tu sì. avevi già quell'idea e poi nel sogno ha preso forma. E non possiamo sapere tutto l'inconscio, dovremmo interrogare Ci Freud. può. Ci dice un'altra domanda. Quando è stato difficile rendere la matematica narrativa e non solo didattica?
Per me è stato semplice, naturale, perché lo faccio proprio... Non mi senti? No, ti sento, no, è che non vedo le domande. Sì. Per No, no, me è vai, vai. stato, scusami, per me è stato naturale proprio perché lo faccio come esercizio durante le lezioni, proprio per proporre la matematica in una maniera creativa e divertente. Sì, la matematica è difficile però da rendere tale, per questo questa domanda è molto... Poi Cosa... magari leggendo il libro si capisce di quello di cui stiamo parlando. Sì, sì, sì. Cosa lei intende, ma non Leggo con io. la fede? Sì, leggi tu, perché a me col cellulare è Sì, una cosa cosa... lei intende con fede, se ne ha una, e cosa crede di preciso e cosa non crede, cosa pensa del mondo circostante, cosa bisognerebbe fare per migliorare il futuro, guardando anche il passato, nel bene, sono più domande in una. Sì, io sono Vabbè, credente, sì, sì. E poi, oddio, andiamo avanti. è scomparso. Cosa pensa? Ma questo è sempre cosa pensa lei. Sì, Un'altra domanda, Donato? cioè non ho la Cosa ne dici? soluzione per tutti i problemi, Ecco. però posso dire che ognuno nel nostro piccolo possiamo operare per migliorare. C'è un messaggio ambientale preciso che vuole arrivare ai bambini e dare una riflessione Più un nel invito alla testo? riflessione. Sì, sì, è entrambe le cose. È sicuramente un invito alla riflessione e il messaggio è la tutela della natura, appunto, di Della mare, natura. insomma, della natura in generale, del pianeta Terra. Ritiene che nel percorso educativo la filosofia rispetto alle varie materie abbia ancora un'importanza primaria per lo sviluppo della personalità. Sì, sì, è bellissima la filosofia, è come tutte le materie di studio. Io personalmente l'amavo molto alle superiori e stimola molto il pensiero, il ragionamento, quindi secondo me è una disciplina molto importante. Come la matematica, sviluppano il pensiero, mettono in condizione di formulare altre domande, quindi andare sempre oltre e anche poi comunque fare ricerche. Sì, perché la Di sfida studiare. di oggi, che vai su Google, insomma, e si trova tutto, è proprio invece formare un pensiero critico. Questa penso Critici, sia una sfida anche di noi educatori, insomma, e giusto. stimolare sempre il ragionamento. Perché ha prescelto proprio l'acqua e i suoi cambiamenti di stato come motori di viaggio per Sami? Sì, e proprio insegnando anche scienze, insomma, Ah, quindi il ciclo dell'acqua era quello più naturale. Facendo questi cambiamenti la nuvola poteva stare sia in cielo che in terra poi come acqua e quindi viaggiare e esplorare il pianeta. E poi... Questa domanda, Sì, questa domanda finisco. è bella. Sì, Vado io? sì, tu, sì, Leggo sì, io. sì. Qual è la tappa del viaggio di Sami che Che rappresenta rappresenta la crescita del personaggio? Sono tutte pari, importanti allo stesso modo, perché in ogni capitolo incontra luoghi diversi, amici diversi, e quindi in ognuno lei può lasciare qualcosa di sé e prendere. prendere E qualcosa prendere. Sì, sì. di più. Sì, questo è importante anche del testo. Volevo fare una domanda. Pensa sul Cosa Vaticano. pensa sul Vaticano? Vaticano, cosa bisognerebbe fare? Qual è la strada giusta, già che parla di che cosa bisognerebbe percorrere? Oddio, diciamo non sono all'altezza, proprio la competenza per rispondere a questa domanda, però Diciamo
Sono contenta anche che ci sia Papa Leone, insomma, che sa. Diciamo, consigliamo di leggere l'ultima enciclica del Papa, così vi fate una lettura più approfondita riguardo a questi temi spirituali. Giusto? Ho detto bene? Sì. È meglio non andare in un ambito che proprio non è non di è nostro. Questo penso anch'io. Spazio ha lasciato all'immaginazione dei piccoli lettori nella costruzione delle scene. Bellissima questa domanda, grazie Aldo, perché appunto prima si parlava di tutte le risorse che hanno i bambini, abbiamo un mondo pieno di informazioni, di immagini soprattutto, e io sono contenta che nel mio libro non ci siano disegni. In un primo momento io volevo fare un libro illustrato, però non essendo brava in disegno ho lasciato solo la narrazione e poi sono rimasta felice perché questo lascia proprio spazio alla fantasia, alla capacità di immaginazione di ogni bambino. Ogni lettore può crearsi lui stesso gli scenari che visita Sami. L'immaginazione è importante anche perché è costruito bene il testo, diciamo che parola per parola e anche con le poesie dà la possibilità proprio di entrare proprio dentro all'avventura. Almeno io così mi sono trovata dentro questo percorso, questo viaggio, perché è molto bello da leggere, è scorrevole, è bello il testo. Credo sia così perché anche i bambini a scuola che l'hanno ascoltato hanno fatto disegni meravigliosi. Sì, apri proprio all'immaginazione. Qual è che rapporto è che rapporto è con Avellino, con la sua città natale, con la tua città natale? È bellissimo perché comunque sono le origini, quindi... Ma scendi a Natale e Pasqua almeno? Sì. Anche di più. E se dovesse continuare la storia, quale sarebbe la nuova sfida di oggi reale? Bellissima anche questa. Infatti è una domanda che mi ponevo nei giorni scorsi. Dovrei essere più brava proprio come scrittrice di narrativa, ripeto, sono più per le poesie. Però sicuramente ci sarebbe una Sami alle prese con l'intelligenza artificiale. Ovviamente, anche se a me quando si fanno tanti libri, si continuano, io preferisco il primo. Cioè, sì, rimane l'unicum, perché poi qua ci si perde, si fa per poi riempire le pagine. No, non bisogna riempire le pagine o diciamo promuovere un altro testo, fare per forza un altro testo. È come chiudere un libro, si apre un altro con un'altra storia, un altro racconto, mettersi in altre situazioni. Se dovessi questo, anche perché si perde l'unicità di Sami, quindi la tua bellezza proprio come testo. A meno che non arrivi un altro sogno, un'altra idea forte. Beh, poi mi avvisi e mi dici come fai a sognare, così mi ci metto pure io. È stato veramente un piacere, abbiamo discusso di questo bellissimo testo. Io chiedo scusa se ho avuto delle difficoltà. Sì. Abbiamo ancora tempo. Hai notato una reazione particolare nei tuoi alunni o nei bambini che conosci dopo che hai raccontato di Sami? Si sono sentiti più fiduciosi, più compresi e incuriositi del messaggio di Sami? Sì, assolutamente sì. La reazione è stata sempre di entusiasmo, di curiosità, sì. E quindi è stata una reazione positiva. E poi i bambini sono sensibili oltremodo, ti danno delle risposte che tu non avresti neppure immaginato, quindi sono sempre loro una vera gioia. Io non ho mai diciamo relazionato, comunque fatto un'intervista con un testo per ragazzi. Per me è la prima volta, di solito sempre
Sì. su romanzi, quindi anche io mi sono trovata, diciamo, per la prima volta di fronte a queste bellissime pagine ed è stata una bellissima esperienza. Vediamo un'altra, finché ci Eh, manda Donato le domande, noi le Letizia ti fa leggiamo. i complimenti, non è una domanda. Ah, ecco. Grazie Letizia. Che risposta si aspetta dai bambini tuoi papà? Questo l'abbiamo consapevolezza, questo l'abbiamo risposto. La curiosità c'è, lo stupore c'è, ma aumentano anche la consapevolezza, sì. E con i suoi iscritti la lettura in grande dei bambini. Dei bambini, sì. Sicuramente può essere uno stimolo, sì, che favorisce la lettura, sì, sì. Dobbiamo promuovere questo libro, lo faccio rivedere agli insegnanti, alle scuole, perché comunque veramente un bel libro. Di solito io so che all'inizio dell'anno scolastico si scelgono i testi di narrativa nelle scuole, quindi a settembre. Noi abbiamo fatto appunto adesso questa puntata, così chissà nel prossimo anno, a settembre, alcune scuole possono scegliere questo libro come narrativa per i ragazzi. Noi lo abbiamo in dotazione nella nostra biblioteca, nel mio istituto, insomma, e quindi le classi quando vogliono vanno in biblioteca e fanno laboratori di lettura. Bello la lettura. Cosa posso dirti? Se scrivi qualsiasi altra cosa, noi ci informi e così presentiamo un'altra tua opera quando uscirà la tua raccolta di poesie, che è già nel cassetto. Ma sai già il titolo? Ci vuoi dire qualcosa? Sì, No. ne ho 3 e diciamo, sono al ballottaggio. Dovrei non l'hai fatto la scorsa settimana il ballottaggio a te? No. No. No, Per ancora no. no, perché poi sono residente nel Lazio. Ah, ok, giusto, hai ragione. Quanto si racconta con il cuore arriva chiaro ai bambini che sono percettivi e più. Cuore Sì, bravissimo. grazie Anna, gentilissima, grazie. Ed è bello arrivare a parlare con i bambini, è una diciamo una particolarità, perché noi usiamo tante parole, ma loro già con i segni, già con i movimenti, già parlano. E la cosa più importante è che sono delle spugne, quindi qualsiasi parola sentono, qualsiasi emozione, la colgono subito e la immagazzinano e poi dopo qualche giorno nel contesto giusto la ripropongono. E ti Allora, dirò, sì. io imparo, anche io da insegnante imparo molto dai bambini. È bello questo confronto. Io mia nipote, quindi anche da lei giochiamo il sabato, la domenica, diventa sempre qualcosa di curioso perché ogni tanto mi dice qualche parola particolare e quindi io mi stupisco, dico, ma dove l'hai sentita? Zia, la so, poi non vuole, la so. Allora, Donato, siamo in chiusura? Così io ringrazio Angela. Io ringrazio voi. No, veramente grazie per avermi concesso questo momento, questo libro bellissimo e ti auguro il meglio perché stai con i bambini, secondo me è una cosa bellissima. Grazie. Io volevo soltanto, oltre a ringraziare, ricordare a tutti che il nostro concorso letterario è scaduto il 31 maggio, ma il concorso artistico, quindi è collegato alla fotografia, ma anche arte, quindi pittura, scultura, artigianato artistico, continua fino al 10 di giugno, quindi potete mandare le vostre opere a sotto lo stesso cielo @officinamediterranea.org, ma ricordatevi che sono attivi anche gli altri concorsi, ossia vi faccio vedere un attimo, c'è questo qua che
sarà ad Alba Adriatica con tema Mediterranea. E qui ci inseriremo novità oltre alla musica, ma anche musica edita, musica inedita e cover. Quindi questa è un'altra bella novità. Subito dopo c'è un altro bel concorso, che è questo qua, che di Napoli, Partenope Noir, quindi giallo, mistero, thriller e realtà invisibili nei labirinti dell'anima, proprio ad hoc sulla città napoletana. Subito dopo, ma sono già attivi, c'è questo che l'avevamo già pubblicizzato più volte, questo fatto in partnership con il Festival della Scienza di Foggia, di natura scientifica. Il tema è aberrazione dell'intelligenza artificiale, ma c'è anche spazio per la fantascienza e il fantasy, quindi facciamo tutta una serie di programmi. E poi non è ancora uscito, ma uscirà a settembre il nuovo bando della magia del Natale Matera 2026, come lo scorso anno, e di consueto non potevamo che chiudere di nuovo a Matera, che ci ha portato fortuna. E volevi aggiungere qualcosa in chiusura, Angela? Sì, volevo ringraziare tutte le persone che ci hanno seguito, che ci hanno fatto compagnia, e ovviamente te, Donato, e Roberta, per questa bellissima opportunità. Grazie a te. Grazie a tutti. Grazie a tutti per averci seguito. Le puntate nostre sono tutte, le potete comunque rivedere in differita su YouTube. Ricordo che c'è la playlist di oltre 700 live che abbiamo fatto, le contavo proprio l'altro giorno, sono catalogate proprio per argomenti, quindi Alma Culturas, piuttosto che Officina Mediterranea, piuttosto che programmi dell'arte, di storia. Ne abbiamo un'infinità, per cui potete veramente sbizzarrirvi come volete, a rivederci tutte le volte che volete. Grazie a tutti e alla prossima. Ci sentiamo. Noi domani ovviamente è festa, ci fermiamo, ma ritorniamo mercoledì alle 18 con una puntata molto interessante di storia con il nostro storico Angelo Lacerenza. Ciao a tutti. Ciao a tutti, ciao. Ciao.